Pasquale Matrone legge a mia sorella Silvia di Fiorella Borin. Ti scrivo questa lettera stasera che ho 4 volte il tempo che hai vissuto. A 16 anni e 4 mesi appena, la tua sabbia svanì nella clessidra. Ti scrivo, sai, tardivamente perché da te non passano i postini. E le parole scritte sulla carta mi fanno solo male, male e basta. Ma oggi ho ritrovato delle foto e ti ho rivista viva, in bianco e nero. Sedevamo di fronte in altalena, io con le mani strette, forte ai ferri, le gambe pronte a fare resistenza, tu con le braccia in grembo, rilassata, ginocchia unite, come una regina. E sorridevi, colta di sorpresa dall'inatteso arrivo di papà. Di quello scatto sull'otturatore tengo la prova adesso. Fra le dita. E penso che già allora io intuivo che vivere significa restare allerta sempre, puntare saldamente i piedi e stringere le mani fino a piantare le unghie nella carne. Tu, invece, ti lasciavi dondolare, quieta e radiosa, coi capelli al vento. Eri indifesa, inerme, a contrastare tutto lo sporco e il fiele della vita. Per questo sei volata via, sorella, dei miei soli e lontani anni felici. Quel che è venuto poi, lo sai, e lo so, non c'è bisogno che ti scriva altro. E poi da te non passano i postini e le parole scritte sulla carta mi fanno solo male, male e basta.